Farvi sentire l'audio della lettura dei nomi delle persone identificate del naufragio del 3 ottobre 2013. Adhanom li ha salvati, abahallei, parmi luce, alem, mondo, aman, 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 lui è pace. Amleset ci ha riportato al bene, Aradom gli ha spiegato, gli ha chiarito, Araia gli ha fatto vedere se è un esempio, Asmeret lei ha esaudito, Almaz diamante, Awet, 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 Awet è vittoria. Azeb, Sabah, Bahlebi, gioia del cuore, Barakhe, ha benedetto, Belletzom, li ha superati, Afawarki, pronuncia oro, Barihu, Barihu, è illuminato, Barakat, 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 benedizione, Bessrat, novella, Barakat, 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 luce, Bellen, pupilla, Bimnet, confede, Dahlak, isolana, Desale, è piacevole, Desbele, sì piacevole, Dahab, oro, Derar, accena, Delina, voluta, Bejene, adatto il suo giudizio, Frawaini, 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 Seme duva, Fissaha, gioia, Fitzum, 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 Assoluto, Fanus, Lanterna, Fithawi, Onesto, Giusto, Gennet, Paradiso, Ghezai, è la casa, Gidei, è il mio turno, Germai, Germai, mia maestà, Haben, Haben, orgoglio, Gennet, Paradiso, Ghezgiher, l'opera di Dio, Germavit, piena di maestà, Goitom, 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 è il loro signore, Haptom, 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 ricchezza, Hagaravit, paesana, Haile, la forza, Hailom, Hailom, la loro forza, Gabretensae, servo del risveglio, Gabru, servo del bene, Heroi, è stato scelto, Hiwet, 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 è vita, Haptesgi, tesoro di Dio, Hagos, Hagos, è orgoglio, Hermon, Heroi, è scelto, Kebret, è preziosa, Kebrom, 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 è prezioso, kebrom, qui danè, la mia promessa, Kefleyessuss, parte di Gesù, Kiros, Kiros, sei signore, Ksanet, sei serenità, Conjit, la bella, kebrom, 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 è parte di, Kebrom, la mia promessa, Kebrom, è parte di, Kebrom, sei il mio riscatto, Lemblem, fertile, leita Amlach, giorno di Dio, Lula, perla, l'ul, principe, medhanit, sei la mia medicina, melles, la risposta, difensore, mehari, colui che perdona, mehserret, pilastro, meharenna, perdonaci, mehari, perdonante, mekonen, nobile, musie, salvato dalle acque, melles, la risposta, difensore, menkamu, nessuno è come lui, Merhawi è il risolutore, Merhawit, Merhawit, Merhawit è la risolutrice, Tesfom è la speranza, Merih è il guidatore, Merkeb, nave, Meron, olio santo, mehserret, pilastro, mehari, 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 perdonante, meharezgi, perdonati da Dio, mebrahtom, la loro luce, Merih, guida di Dio, mehretab, mehretab, Dio perdono, mulu, piena, muluggetà, pieno di potere, musie, debesai, negash, reggente, nezzare, nezzare, si è chiarito, naizgi, di Dio, neviat, profeti, lei è rifugio, Ogba, Ogbay, Ogbay, Luie rifugio, Ogbitt rifugio, Rahwa, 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 sei benessere, Salam, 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 e pace, salamun, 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 semere, ez audito, xewit, germoglio, sina fikesh, sina fikesh, deziderata, semere, semere, ez audito, semhar, semhar, unita, sinadit, sinadit, semret, ez audimento, sinodis, tembit, profezia, ta'ame, ta'ame, e buono, ta'lisambet, pianta sabbatica, ta'lit, pianta, ta'lom, ta'lom, la loro pianta, temesgen, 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 sia ringraziato, kidane, la promessa, terhas, sia buona, tasfalem, speranza del mondo, tasfai, mia speranza, ta'lom, sgi, buon di dio, ta'blez, sia eccellente, ta'lom, pianta, ta'lit, sei pianta, ta'lom, pianta di dio, tasfai, mia speranza, tasfa, speranza, tasfaledet, nascita di speranza, tasfaalem, speranza del mondo, tasfazgi, tasfazgi, speranza di dio, tasfaiwet, speranza di vita, ta'lom, pianta per il futuro, ta'lom, pianta della madonna, tedros, regalo prezioso, ta'l de, e' nato, ta'gusti, pazienza, temes, ta'lom, sgi, buon di dio, Waleohannes, figlio di Giovanni Wagahta, Alba Waini, Uva Wagjihu, Elalba Waldai, mio genito Waldu, suo figlio Warknash, sei oro Yerga'alem, si calmi il mondo Tzaggai, tzaggai Mia grazia, tzaggazhab Grazia del padre Zerisannaj, zersannaj, zersannaj Seme di buone cose Tzaggereda, Rosa Zerai, mio seme Zerisannaj, zersannaj, notizia Abu Bakr, Abraham Ahmed, Alexander Abdalkadr, Amaniel Abdirrahim, Ulda Abraham, Abraham, Abraham Abraham, Abraham, Abraham Alazar, Alexander Amaniel, Abdirrahim Biniam, Biniam, Biniam Daniel, Dermas Danait, Daniel Daniel, Daniel Dawit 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 Diana Dawit Eden Ermias Eden Ephraim Elsa Elsa Ezrom Iyob Iyob Ephraim Filmon Finan Filmon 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 Fioi Jimmy Helen Helen Henoch Hariti Hani Hani Harba Helen Henry Hermon Gamia Ibrahim Isaiah Isaiah Stephanos Stephanos Gamal Ibrahim Iyob Khalid Lamek Lydia Luwam Maashu Mikael Milu Mohamed Mahmoud Mikael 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 Milite Milite Mohamed Nasraddin Nuraddin Ni'ammin Othman Paolos Petros Robil Robil Ramadan Sa'id Salina Samrawit Samson Samiel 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 Sara Soliana Samiel Samiel Saron Selina Salamun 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 Dina Arulkar Musye Tedros Thomas Tezrom Johanna Johannes Jonas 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 Jonathan Jordanus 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 Yared Yassin Yohannes Yohannes Jonas Jonas Jordanus Jordanus Yosef Zacharias Zacharias Yohannes Suleiman Melat Abraham Amaniel Mohamed Jamal Yohannes Abrete Abrete